Sono un medico chirurgo, specialista in odontostomatologia, docente di protesi fissa presso l'Università degli Studi dell'Insubria di Varese e sono membro dell'American Academy of Aesthetic Dentistry e della European Academy of Aesthetic Dentistry. Da anni mi occupo della salute dei denti e in questo video vorrei sottolineare quali danni può causare il bruxismo. Il bruxismo è una patologia di cui ancora oggi non si conosce l'esatta origine e che normalmente viene attribuita a una tensione nervosa, a uno stress, a una iperattività. Il bruxismo è in grado di creare dei seri danni all'apparato dentale e più in generale alla salute. Il danno più visibile è la progressiva usura dei denti, con possibili fratture di quest'ultimi, ma soprattutto chi ne soffre spesso accusa anche ipersensibilità dentale, vertigini, cefalee, dolori mascellari e muscolari dovuti sempre a un'eccessiva contrazione con indolenzimento dei muscoli masticatori. Anche manifestazioni dolorose a carico del collo e della nuca, che sono spesso attribuibili ad artrosi cervicali, potrebbero essere causate in realtà da patologie che hanno avuto la loro origine presso l'apparato masticatorio. Fino ad oggi il bite poteva essere realizzato unicamente su misura dal proprio dentista dopo aver rilevato un'impronta. È un'operazione unica, fatta appositamente per ogni singolo paziente, ma dai costi molto elevati. Oggi trovano sempre maggiore apprezzamento sul mercato alcuni nuovi dispositivi automodellanti che vengono adattati in pochi secondi direttamente dal paziente. Perciò con una spesa più contenuta è possibile proteggersi dagli effetti del bruxismo. Ma bisogna fare attenzione che il bite sia realizzato a regola d'arte, in caso contrario rischiereste di fare assumere delle posizioni sbagliate alla mandibola creando delle patologie ancora più gravi. Il prodotto che io mi sento maggiormente di consigliarvi è il Dr. Brooks. Perché ve lo consiglio? Perché è una soluzione realizzata da un'azienda specializzata in dispositivi intraorali da anni, è realizzato con materiali atossici e anallergici, perché è basato su una tecnologia efficace, ma soprattutto perché è un prodotto consigliato come alternativa economica al bite realizzato su misura da molti dentisti come me. Basta immergere il Dr. Brooks per pochi secondi in acqua bollente e inserirlo in bocca per avere un bite automodellante, perfettamente integrato alla dentatura. Questo bite può essere anche rimodellato più volte senza cambiare le sue caratteristiche fisico-meccaniche, quindi si ha sempre la possibilità di rimodellarlo anche quando l'adattamento non riesce perfettamente la prima volta o cambia la situazione dentale durante il periodo dell'utilizzo. Non sottovalutate il bruxismo e i suoi effetti. Durante l'esercizio della mia professione ho potuto constatare l'esperienza di centinaia di pazienti che hanno potuto migliorare la qualità di vita grazie all'uso di un bite notturno. Perciò non indugiate, usate Dr. Brooks e fermate il bruxismo per sempre. Se siete bruxisti non andate a letto senza il bite e nel dubbio chiedete sempre consiglio al vostro dentista.